per mettere indietro l'orlogio e nemmeno un incantesimo per evocare lo spettro di una rosa non possiamo ripristinare vecchie fazioni non possiamo risuscitare vecchie politiche o seguire un tamburo d'altri tempi questi uomini e i loro oppositori e quelli cui essi si opposero accettano la legge del silenzio e rientrano in un solo partito qualunque retaggio ci lasciano i vincitori noi abbiamo preso dei vinti quello che avevano da lasciarci un simbolo un simbolo perfetto nella morte e tutto sarà bene e ogni sorta di cose sarà bene quando si è purificato il motivo attraverso la nostra implorazione grazie a tutti Ciò che chiamiamo il principio è spesso la fine È finire e cominciare La fine è là dove partiamo E ogni frase, ogni proposizione che sia giusta quando ogni parola è al suo posto E fa la sua parte per sostenere le altre La parola né diffidente né sgargiante partecipe del vecchio e del nuovo senza sforzo La parola comune, esatta, senza essere volgare La parola formale, precisa ma non pedante In armonia perfetta come compagni di danza Ogni frase o proposizione ha una fine o un principio Ogni poema un epitafio Ed ogni azione è un passo verso il patibolo, il fuoco, la gola del mare O verso una pietra illeggibile E di lì incominciamo Noi moriamo con quelli che muoiono Ecco essi partono E noi andiamo con loro Noi nasciamo con i morti Ecco essi tornano e ci portano con loro Il momento della rosa e quello del tasso hanno uguale durata Un popolo senza storia non è il redento dal tempo Perché la storia è una trama di momenti senza tempo Così mentre si fa buio un pomeriggio d'inverno In una cappella appartata La storia è adesso Con la forza di questo amore La voce di questo appello Non cesseremo di esplorare E alla fine dell'esplorazione saremo il punto di partenza Sapremo il luogo per la prima volta Per il cancello ignoto e noto Quando l'ultima terra sconosciuta è quella del nostro principio Alla fonte del fiume più lungo La rugge arcana della cascata Tra i bambini, tra i rami del melo Ignorati perché inattesi Ma uditi sia il no nel silenzio Tra un mondo e l'altro del mare Su presto, qui, ora, sempre Condizione di semplicità assoluta Che costano meno di ogni cosa E tutto sarà bene E ogni sorta di cose sarà bene Quando lingue di un fuoco si inculfino Nell'incoronato nodo di fuoco E il fuoco da rosa sia l'uomo Corrado Lucini Corretto Antonini alle luci DS Elliot The Four Quortex Grazie e buona serata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti